Amala, amala, carissimi ragazzi del Inter, da l'Inter Club, paolo nera azzurra, forza Inter, faccio seguire, lindo, lindo, forza. Amala, amala, divinità, questa storia divinità, scontrare una letta, una sola fortuna, faccio seguire, lindo, forza Inter, ciao Gian Battista, ciao Simona, ciao, forza Inter, quest'è per la Cassada, sempre vivrò, con questi colori, nella Cassada, nel Anzurri, questo seguirò nera azzurri, sempre mi vivrò nera azzurri, ma lirari, in terra, nel che c'è, non mi possa andare. Saluti dal Presidente, lo vedete lì in fondo, Spone, Salvatore, un caro saluto, un nuovo sfiscione, bella serata da l'Interclub, Paolo Nerazzurra, un caro saluto, ci vediamo nei prossimi live e video, ciao! Ciao!